Ecco le mucche, non c'è le altre mucche in mezzo alla strada. Uiuiui! Grazie! Si, si è riuscita dall'interno. Opsidozy! Che fai qui? Ci ha messo le ridotte. Ci ha messo le mucche davanti. Grazie! The adventure! Adventure! Ops! Fuori- Grazie a tutti Grazie a tutti Hai messo male lì Puoi restare la zona lì Fuori dal raggio di rottura E via Dammi due coppie in I'm winching in with the remote control No È sempre sul lato Sul lato Tio Alla prossima Grazie a tutti. Siamo fuori ormai? Siamo fuori ormai no? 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 Ciao! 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 Ciao!